Allora, visto che la nostra città non può essere alimentata a vento, a vita, mi sa che dobbiamo pensare a qualcosa di diverso. Le nostre centrali eoliche non potranno tenere a vita, quindi vedremo un po' di specializzarci su quello che davvero la nostra città ha sotto il sottosuolo, anzi sotto il nostro terreno. Allora, per quanto riguarda la sezione dell'energia, mi sa che abbiamo bisogno di collegare una bella centrale elettrica a petrolio. Abbiamo tantissimo petrolio nella nostra zona sud della città, proprio qui. Potete vedere che ci sono circa 500 tonnellate, quindi tantissimo. Quindi vedremo un po' di sostituire questa zona con una vera e propria centrale a petrolio, perché davvero la necessità è aumentata. Elimineremo quindi una piccola parte della zona commerciale per collegare finalmente una centrale a petrolio, eliminare queste due centrali eoliche che davvero occupano tantissimo spazio, per mettere una piccola, come dire, una piccola centrale a petrolio per sostituire quindi queste due centrali. Noterete che non ho più bisogno, non ho avuto più bisogno della, come dire, della nostra discarica, infatti la discarica non è più disponibile all'interno della nostra città. Vi farò vedere che ovviamente nella nostra città è apparso un'icona del riciclaggio, ovviamente sono scomparse sono scomparse tutte le grandi tonnellate di rifiuti, proprio perché qualche ragazzo mi ha aiutato con la sezione del camion, con la sezione del riciclaggio, e tutta la nostra spazzatura viene ottenuta da qualcuno per la produzione di leghe metalliche probabilmente. Ok, ancora problemi con l'acqua, vediamo un po', impianto dell'acqua chiuso per l'elettricità, vedete un po' tutto è legato. Allora ragazzi, adesso dobbiamo effettuare qualcosa di rapido e deciso, visto che la nostra città è in queste condizioni, dobbiamo avere un particolare risveglio dell'economia. Allora, ci serve un prestito immediato con un'obbligazione B, ovvero avremo la possibilità di investire 50.000 dollari. Questi 50.000 dollari ci serviranno sia per il collegamento della nostra centrale petrolifera, eccola qui, 37.500, più, come dire, la nostra nuova centrale elettrica a petrolio. Ovviamente i soldi non basteranno, aumenterà qualcosa, però già avremo la possibilità di fare qualcosa. Allora, perché come potete ben vedere nella nostra sezione internazionale non abbiamo la possibilità di acquistare energia più da nessuno. Non credo che Mine con 0,6 MW ci possa aiutare, quindi dobbiamo dare una svolta a questa sezione come vi dicevo, dell'energia. Allora, un attimino aumentiamo le tasse per quanto riguarda la nostra sezione delle industrie, proprio un pelino, effettuiamo l'obbligazione B per 50.000 dollari, accettiamola, perfetto, e adesso vedremo un po' di collegare finalmente la nostra centrale la nostra centrale, dimenticavo, il nostro impianto di estrazione di petrolio. Perfetto, mi dispiace ma queste zone dovranno andare via, purtroppo. Allora, vediamo un po', questa zona è stata già costruita, mentre quella è in costruzione. Perfetto. Allora, adesso inizieremo a ottenere petrolio in questa zona, è una mossa molto azzardata, però ci ritroviamo alle strette. Ovviamente era una cosa da provare. Perfetto, allora, vediamo un po', 18.000 dollari, vedremo un po' adesso di eliminare queste due centrali. Perfetto, innanzitutto aumentiamo un attimino la tassazione, perfetto, vediamo un po', ovviamente anche quella dei negozi, proprio per ottenere vantaggio. Vediamo se iniziamo a produrre petrolio, anzi a prelevarlo, perché ovviamente il petrolio lo ritroviamo già sotto la nostra cittadina. Perfetto, vediamo un po' se possiamo incassare i soldi necessari, così diamo finalmente un taglio a questa sezione dell'energia. Ok, vediamo un po', ancora cercano personale i nostri amici, vediamo un po' stoccaggio greggio, ovviamente c'è il camion delle consegne, aumenteremo anche, come dire, la capacità di ottenere quindi petrolio nella sezione del magazzino commerciale. Ovviamente è necessario un po' di tempo prima che arrivi la popolazione necessaria in questa zona. Vediamo un po', perfetto, stanno costruendo addirittura nuovi grattacieli, perfetto, guardate un po' come si sta evolvendo la nostra cittadina. In funzione, perfetto, si sono accese le luci, la nostra centrale a petrolio ha acceso addirittura la sua fiamma, vediamo un po' addirittura i piccoli pozzi di petrolio che stanno iniziando a prelevare, 50 barili al giorno per, vediamo un po', 182 mesi. Se questa è la scelta giusta, ragazzi, la nostra città fiorirà, oppure cadrà appunto in rovina. Vediamo un po' quello che accadrà. Allora, innanzitutto l'abbiamo collegato, è in funzione, 100 barili al giorno, wow, mamma mia, vediamo un po' quello che possiamo fare. Dobbiamo attendere solo che i nostri, come dire,
arriviamo alla condizione tale da ottenere energia. Allora, la nostra centrale eolica sta fornendo per adesso energia alla città nella maniera che può. La nostra popolazione sta aumentando molto bene, diamo un'occhiata all'università, ancora non ci ritroviamo agli studenti necessari, però le nostre scuole stanno insegnando al massimo delle loro capacità, 950 studenti, ovvero il massimo. Vediamo un po' l'altra scuola, la scuola superiore, vediamo un po', 1800 studenti, vediamo un po' quanto sono quelli che sono andati, 1116, perfetto. Dobbiamo collegare, mi sa, qualche altro pulmino scolastico per accogliere tutti i cittadini che sono disponibili nella nostra regione. La scuola professionale, però, quanti studenti in classe, vediamo quant'è la sua capacità. Mi sa che dovremo aggiungere una nuova zona magari in questa parte di mappa per accogliere più studenti nella nostra cittadina. Ok, siamo a 30.000 dollari, è arrivato la svolta, ragazzi, speriamo che funzioni davvero. Questa vi ricordo che è la mia prima mappa, quindi la mia prima isola, non ho avuto molta esperienza, quindi vedremo un po' se abbiamo azzeccato. Allora, vediamo un po' di eliminare finalmente questa zona della come dire, delle centrali eoliche e collegare la centrale elettrica a petrolio. Perfetto, incrociamo le dita, ragazzi, centrale eolica, via. Oh mio Dio, perfetto, anche l'altra. Ok. Adesso dobbiamo ragionare, non ci dobbiamo far prendere dal panico. Perfetto, vediamo un po' se tutta questa nube di fumo scende dalla nostra montagna. Guardate che figa. Allora, qua c'era qualche abitazione, ma chi è il pazzo che va a vivere qua sopra? Ah, addirittura spero che la mia assicurazione lo copra. Amico mio, adesso basta con la sanità, ho collegato un bell'ospedale di 120.000 dollari, ti devi accontentare. Allora, dobbiamo sfruttare tutto lo spazio disponibile in questa zona, perché davvero in questo nuovo SimCity le mappe sono davvero molto piccole e dobbiamo stare molto attenti a come le sfruttiamo. Allora, dobbiamo calcolare benissimo il tutto. Innanzitutto la nostra centrale cosa andrà ad occupare e quanto spazio. Allora, io direi, ragazzi, di collegarla proprio qui. I miglioramenti dobbiamo ricordarci, quindi stiamo molto attenti con la collocazione di queste strade e soprattutto a non spendere tanto. 354 dollari, 1000 dollari, ancora rientriamo, 1500, 1700, 1000, no, 2000 dollari, perfetto. 2800 dollari, mi sembra che costasse 2750. Ecco qui la nostra centrale elettrica a petrolio. Perfetto, megawatt in eccesso 8.9. Vediamo un po', ecco qua, accetta consegne locali di greggio. Adesso appena prenderemo i prossimi 2000 dollari collegheremo al nostro magazzino commerciale un deposito di petrolio greggio. Abbiamo un deposito di minerali greggi. Ah, dannazione, mi sa che dobbiamo levare un deposito per i minerali grezzi. Anzi, siamo tutti il deposito per i minerali grezzi, mi sa che ne dobbiamo levare qualcuno, perfetto, e collegare il prossimo per il petrolio, perché il prossimo, quello che ci avanzerà, lo venderemo. Speriamo, ragazzi, che funzioni questa nuova tattica. Vediamo un po' come sta andando. Avanziamo. Allora, mi sa che dobbiamo seguire, perché davvero è molto figo andare a dare un'occhiata immediatamente ai camioncini che appartengono alla nostra città. Vediamo un po' se c'è qualcosa. Vediamo questo qua è il camioncino della stazione petrolifera. No, dannazione, mi sa che lo dobbiamo trovare. Da queste parti deve essere. Eccola qua, guardate che figa. Ah, eccolo qua, proprio all'interno, non ha bisogno di portare nulla. Vediamo un po' se la strada è consona. Vediamo un po'. Ovviamente si deve fare tutta questa zona per salire, perfetto, e arrivare alla nostra centrale. Ovviamente ancora cercasi personale. Allora, diminuiamo innanzitutto le tasse alla popolazione, perfetto, perché ovviamente i cittadini devono continuare ad aumentare. Allora, vediamo, sta andando tutto per il meglio. La nostra città, ragazzi, si basa in modo particolare su 3 tipologie di economia: minerali per l'estrazione, e ovviamente appena vedremo di ottenere qualche altro soldino, vedremo un po' di collegare qualche altro pozzo minerario, oppure non so che cosa accadrà, perché davvero in questo SimCity una cosa molto figa è che non si ha un vero e proprio obiettivo. Cioè, io ero partito con l'intento di creare qualcosa di diverso, una città aderente all'estrazione di minerali, e poi si sono presentate tante altre anzi, all'inizio avevo l'idea, ovvero di creare una vera e propria città ecologica con le centrali eoliche, però ciò non è stato possibile, e quindi si sono presentate tante altre possibilità, ovvero i pozzi petroliferi. Avevo intenzione di creare una città basata sui minerali, e ci ha garantito di ottenere quindi questa economia fino adesso, ma può essere che la andrò a distruggere per collegare anche qualche altra cosa, perché tutto si basa quindi sul momento, su quello che può accadere, e quindi non è detto che ci specializzeremo quindi nella sezione dell'estrazione, perché ho visto che ci sono tante possibilità. Anche la sezione
Vediamo un po' della trivellazione, potrebbe essere utile per creare il quartier generale del petrolio e magari la raffineria di petrolio, non si sa mai. Vediamo un po' di che cosa si tratta, perché ovviamente è anche la prima volta che la leggo. Il prezzo del petrolio greggio si è abbassato, allora è arrivato il momento di diversificare la produzione. Distilla tutto il petrolio che hai e trasformalo in plastica da vendere al mercato globale tramite un magazzino commerciale. Vedete un po', ci sono anche tante tipologie di economie che troviamo all'interno della nostra cittadina, quindi potrebbe darsi anche che l'estrazione non ci soddisfi più e verrà sostituita con un impianto a petrolio, perché possiamo vedere che questa zona è, diamo un'occhiata, è completamente piena di petrolio. Guardate un po', ci sono innumerevoli tonnellate, 22 mesi, invece nella nostra sezione dei minerali solo per 4 mesi, quindi vedremo un po' che cosa accadrà. Allora, innanzitutto vediamo di aumentare adesso la velocità, perfetto, ritorniamo nella nostra sezione cittadina, vediamo un po' che cosa sta accadendo, perfetto, prezzo attuale del greggio 4500, molto bene, e visto che c'è questo prezzo per il petrolio, quello in eccesso verrà posizionato nel nostro magazzino commerciale, nel deposito del petrolio. Perfetto, 2000 dollari, guardate un po' che figo la sezione dei barili per il petrolio, molto bene, stiamo arrivando a 40.000 abitanti. Nel video precedente ero riuscito ad arrivare a 50.000 abitanti, però c'è stato un periodo di crisi e quindi c'è stata una specie di crollo. Allora, vediamo cosa succede alla popolazione. Le tasse mandano a monte gli affari e mamma mia, neanche sono riuscito a aumentarle un pelino che la popolazione si è lamentata. Allora, vediamo un po' che cosa sta accadendo. Ovviamente questo ragazzone ha bisogno di un nuovo parco per espandere la sua capacità. Ce ne sono diversi da queste parti. Vediamo un po', possiamo collegarne magari un altro in questa parte di mappa. Perfetto, vediamo un po'. Perfetto, proprio in questa zona. Ok, questo parco aumenterà soprattutto la capacità del nostro edificio di espandersi. Molto bene, aumentiamo un attimino la velocità per vedere quello che succede. Allora, la nostra centrale sta producendo ben 500 barili al giorno. Vediamo un po' le possibilità di espansione della nostra città, anzi della nostra centrale. Vediamo un po', addirittura pompa petrolifera possono essere posizionate tutte in questa sezione, molto ma molto bene. Possiamo creare un vero e proprio impianto di produzione, addirittura possiamo collegare altri garage per il trasporto della popolazione, anzi per il trasporto del petrolio greggio. Perfetto, vedremo adesso un po' di eliminare definitivamente il nostro problema dell'energia all'interno della nostra centrale elettrica a petrolio. All'interno della sezione modifica potremo aggiungere un generatore a turbina per combustione, ovviamente riducendo il tasso di inquinamento atmosferico, bruciando più barili come dire, di petrolio, ma otterremo finalmente più energia. Vedremo di posizionarlo adesso proprio al di sopra della nostra cittadina stessa. Abbiamo per adesso aumentato i nostri costi come dire, di manutenzione. Vedremo adesso di aumentare un attimo le tasse aderenti alla sezione della popolazione. Diamo un'occhiata a come va la nostra industria. Ovviamente le tasse stanno andando a monte gli affari, dobbiamo ridurre il tutto e adesso andare un attimo nella sezione come dire della nostra regione per evitare di comprare tutta l'energia che stavamo comprando. Ovviamente fermiamo tutta il nostro acquisto aderente all'energia stessa e vedremo un po' adesso come andrà la nostra produzione di energia. Perfetto, vedete un po' che ci ritroviamo addirittura in eccesso con i megawatt e adesso avremo anche la possibilità di vendere qualche megawatt di troppo. Adesso quindi abbiamo la possibilità di ottenere quindi più energia. Vedremo adesso un po' di ridurre anche i nostri acquisti per quanto riguarda l'acqua. Vediamo un po', perfetto, stiamo acquistando tantissima acqua dalle regioni circostanti. Vediamo di fermare il tutto, perfetto, in modo tale da renderci indipendenti, molto bene. Vediamo adesso la nostra produzione di acqua come sta andando. Vediamo un po', ci ritroviamo appena sopra il limite, molto bene, quindi la nostra centrale di pompaggio di acqua se la sta cavando molto ma molto bene e quindi siamo riusciti a essere indipendenti per quanto riguarda il settore dell'energia, per quanto riguarda il settore dell'acqua. Le acque reflue ovviamente vengono prodotte normalmente vengono ripulite normalmente dal nostro impianto di depurazione e adesso proprio nella parte nord della nostra cittadina vedremo un po' di fare qualcosa soprattutto aderente alla sezione di media densità. Vediamo di collegare una nuova zona residenziale. Ovviamente i Simoleon non sono sufficienti, dannazione dobbiamo attendere qualche attimo. Comunque nella sezione nord della nostra cittadina mi occuperò quindi alla realizzazione di una zona residenziale a medio livello in modo tale da aumentare le capacità dei nostri cittadini di trasferirsi nella nostra città. Potete vedere che il nostro tasso di approvazione è molto elevato. Ovviamente ci sono sempre delle determinate lamentele. Abbiamo collegato diversi furgoni
furgoncini della salute per salvaguardare la salute, ovviamente dovranno entrare in azione. La felicità industriale è davvero molto elevata, anche se sono arrabbiati per le tasse troppo alte, per la mancanza di energia, ma adesso questi problemi con il tempo verranno eliminati. Vediamo un po', ancora incendi in questa dannata in questa maledetta centrale. Vediamo un po', perfetto, queste tasse sono la nostra rovina, ovviamente le tasse alla sezione industriale sono state ridotte e per adesso il tutto graverà nella sezione residenziale. Nel momento in cui riusciremo a risolvere il tutto verranno rimosse. Quindi vediamo un po' la sezione commerciale ad alto livello dove si ritrova, abbiamo davvero delle zone ad alto livello, delle zone commerciali ad alto livello che devono essere migliorate, quindi mi preoccuperò di costruire diversi parchi, quindi per ridurre questa domanda. Perfetto, vediamo un po' come sta andando. Qui abbiamo addirittura dei parchi, anzi delle zone commerciali che serviranno ovviamente per la nostra popolazione. Vediamo adesso di rinnovare il tutto. Spero ragazzi che questo video vi sia piaciuto, mi raccomando fatemi sapere che cosa ne pensate, o soprattutto se avete qualche consiglio aderente all'interno della città stessa. Allora, i prossimi obiettivi saranno quello di migliorare la nostra sezione commerciale, appunto come dice il nostro caro amico, carenza di lavoratori, però ovviamente i lavoratori arriveranno se ci sarà se la domanda commerciale verrà ridotta, quindi vedremo un po' di convertire un po' di aree in aree commerciali ad alto livello. In seguito vedremo un po' di migliorare anche la nostra sezione delle scuole, soprattutto la scuola elementare a nord, ma anche la scuola superiore nella parte sud della nostra cittadina, in modo tale da avere innumerevoli studenti per quindi ottenere il miglioramento all'interno della nostra università. Fatemi sapere che cosa ne pensate ragazzi per quanto riguarda questo gameplay tramite un voto o un commento. Ciao a tutti ragazzi!